5 curiosità su Castel del Monte, in Puglia, che forse non conoscevi. Castel del Monte è famoso in tutto il mondo per la sua unica e perfetta forma ottagonale, con 8 torri, anch'esse ottagonali, a ogni vertice. Questa geometria così particolare ha alimentato molteplici teorie sulla sua funzione originaria, dal castello di caccia alla residenza di piacere, dall'osservatorio astronomico a un tempio esoterico. Nonostante studi approfonditi, la sua vera funzione rimane in parte un mistero, contribuendo al suo fascino. Il castello fu fatto costruire intorno al 1240 dall'imperatore Federico II di Svevia, una delle figure più affascinanti e illuminate del Medioevo, soprannominato Stupor Mundi per la sua vasta cultura e il suo interesse per la scienza, la filosofia e l'arte. Castel del Monte riflette perfettamente la sua personalità complessa e il suo spirito innovatore, rappresentando una fusione unica di elementi classici, gotici e islamici. Molti studiosi ritengono che la struttura di Castel del Monte sia intrisa di un profondo simbolismo numerologico e astronomico. L'8, numero ricorrente, forma ottagonale del castello, 8 stanze per piano, 8 torri, è un numero con valenze mistiche e cosmiche in diverse tradizioni. Si ipotizza che il castello fosse una sorta di calendario di pietra o uno strumento per osservazioni celesti, allineato con solstizi ed equinozi, riflettendo la passione di Federico II per l'astronomia e l'astrologia. Contrariamente alla maggior parte dei castelli medievali, Castel del Monte non presenta né fossati né ponti levatoio, elementi tipici delle fortificazioni militari. Questa caratteristica rafforza l'ipotesi che la sua funzione primaria non fosse quella difensiva, ma piuttosto legata alla rappresentazione del potere imperiale, alla residenza di caccia o a un luogo dedicato a studi e incontri culturali, un vero e proprio palazzo filosofico, più che una fortezza. Dal 1996 Castel del Monte è iscritto nella lista dei patrimoni dell'umanità dell'UNESCO. L'UNESCO lo ha definito un maestro capo unico dell'architettura militare medievale, anche se, come detto, la sua funzione militare è dibattuta, e un perfetto esempio di architettura federiciana. La sua immagine è così iconica che è stata scelta per comparire sulla moneta da 1 centesimo di euro italiana, rendendolo uno dei simboli più riconoscibili del patrimonio culturale e storico italiano.